La prima che arriva eh Eccola Sono morto Signore e signori Siete pronti per il combattimento Torneo del secolo Tra Stickman No Come no Io dormo guardami Devi essere pronto Io sto facendo stretching Non mi interessa Vi pronteggio io A tutti perché sono Aspetta un po' chi è che si nasconde Nell'angolino Guarda guarda Rimaniamo solo io e te Davvero no guarda che quello là è vivo Dici che fa finta Secondo me fa finta Fanno finta non lo so Io sto continuando a menare non credo che fa finta Sarebbe strano Se facessi ancora finta Fereniche Basta Ma noi già ci siamo Come è potuto succedere Si può andare in due modi diversi Sui giochi del genere Ecco Questo che state facendo voi È il modo aggressivo Molto aggressivo Invece dall'altra parte Lion Lo ciaccallo Aspetta l'arma propizia E poi Uh questa è ancora più propizia No aiuto Vieni qui Aiuto Ma è troppo forte Dove sono io raga dove sono Io non so Non lo so dove sei finita Dove sono Eccomi No Non ci posso credere Io non ho capito nulla Io stavo volando da dove sei fiovuto Col potere della mia minigun Però non ha funzionato Basta adesso No No Basta ti dico Aspetta non so più chi siete E infatti Verde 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 Adesso sono io verde Allora Steph verde Schifo il verde Azzurro Chi è l'azzurro Io sono rossa E hanno azzurro Ok Rosso Fereniche Benissimo Ok ma tanto vi ammazzo a tutti Perché non faccio mica Distinzioni Distinzioni Non distingo C'è Steph lì Ammazziamolo Non è vero Ammazziamolo No Non a me Io sono il cazzo Non mi uccidere Non mi uccidere Vai da Steph Vado da Steph Andiamo insieme Merdiamolo Prendiamolo È morto È morto Adesso Fere Controlliamo È morto È morto È morto Per ora tu hai un fucile Non vale Anche io ne voglio uno Sparalo senza piedi Ma guarda tutti i fucili Cadono dalla parte su È il segno del destino Guarda quanti fucili ha Fere Giustizialo No No Non fuggiamo Ti frego No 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 Perché Se l'hai meritato È il sesso del gioco Eh lo so Però potevi essere leale No Per farmi prendere Oh mio Dio No Oddio Questo è troppo forte C'è un problema Il missile Aiuto Sono esploso da solo No ci sono ancora Sì ma come ha vinto Perché quando succedono Queste situazioni caotiche Vince sempre Anna Io non lo so Fermata Allora io con chi sono Chi è il rosso Ok non fare cose in consulte Ma ne l'ho vinto io Ho vinto io Perché Non lo so Qualcuno ha affaccappato Questo è un po' come al sicuro Comunque Uh una pistolina Mia No Paroli Paroli No Eccomi sono vivo ancora Fere lasciami Tu ho attaccato a me Mamma mia Uccidetevi Uccidetevi da soli No Sì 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 Ok siamo io e Fereniche Fere No sono Stef Oh mio Eh volevi prendere il fucile Non hai avuto il coraggio Forza Forza Coraggio Nessuno può fare quella cosa Come la faccio io Ma cosa stai facendo Scendila lì Scendili lì No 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 Dai Te la sei meritata Te la sei meritata Non te lo dico mai Ma te la sei meritata Questa è stata un vero azione Da Stickman Però Bravo Complimenti Però Adesso questa volta Lion tira i serpenti No Vi piacciono? Sono tanti piccoli pinoli quelli Mi stanno mangiando Mi stanno mangiando Tieni E ti sparo anche per aggiungere danno alla beffa E anche dei razzi Tutte le armi per Lion Mamma mia Mamma mia Faccio le mosse Come la squadra Genius Sì Sono fortissimi Quali serpenti o io? Ah I serpenti sono fortissimi Davvero Davvero È la mia katana come ti sembra Eh No non voglio sentire La mia se mai Come me l'hai rubata L'ho pagata un sacco di soldi È mia No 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 È mia di nuovo È mia di nuovo La battaglia Di Takeshi Castle Riprendi Le botte Ho vinto Questo mi ci ha fatto rimanere male Te lo dico Eh non so Questo mi ci ha fatto rimanere male Mi ha ferito intimamente Sì Non mi è piaciuto Però No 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 Calmi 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 Allora Quando uno ha un'arma forte Bisogna essere furbi E allearsi Contro di lui In questo modo Sei giù dal bordo Come hai fatto? Agia Tieni Smettila di sparare Ma guarda Io voglio fare la pace Aspettiamo un'arma Poi ci facciamo la guerra Va bene Ok Vediamo che fate Ok Un'arma La prima La prima che arriva Eccola Sono morto Ma bim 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 Mi ha preso in pieno E vabbè Anna è caduta subito Con questa muoio Sè Ciao No Allora C'è un fucile a pompa Che quando lo prendete Non lo usate Non Fa più danno a te Te lo giuro Sì ho notato Ho notato È incredibile Qualcosa di indicibile Vai Che bella Vai Fere Devi sterminarlo Uccidilo E lì Non mi stai perare Non mi stai perare Così Uccidilo No Prendi un'altra arma Continua a dargliele Brava Così Così Mori Ma l'hanno vinto io Hai vinto tu Non ci ho capito Come ha vinto Era verde Ho vinto io Come ha vinto lui Ma non è possibile Ma che cosa sono Queste Maneggi Indicibili Oh oh Ma qui è difficile No aspettate Non spariamoci È difficile Non spariamoci Non spararmi Dai Ah no Era già difficile così Avevo vinto Sì è vinto Ma io non capisco Non so come Attenzione Attenzione Fermi C'è il cubo Cubo di unico Ecco Perché vince sempre Quindi dobbiamo stare tutti contro di lui adesso Mi avete fatto morire Andate via Io ve lo dico Mi avete fatto morire E per far salvare chi? Steph Che vincerà ora? Guardalo Toh Te l'ho detto io Chi è il blu? Chi è il blu? Cadi di giù Blu? Mamma mia Quando vinco E le partite belle sono quando io vinco Eh certo Quando picchiatevi Quando picchiatevi Quando picchiatevi Mi avete fatto morire E avete fatto vincere Chi è il rosso? Non è Steph Ok Meno male Meno male Pensa se vinceva pure Qua che succedeva? Bisogna buttarsi giù No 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 Come abbiamo fatto a fallire tutti Ma non lo so Ok questa pure bisogna essere Lenti e delicati Lenti e delicati Le armi Le armi Guardalo che prende le armi E delle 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 armi Non c'è l'abitoglio delle armi qua No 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 Aiuto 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 Venitemi a prendere Non mi picchiate Non mi picchiate Sono in pace Sono in pace Cavolo Ma stiamo resistendo tutti Ma sì ce l'avevo fatta No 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 sono morto Aiuto Steph Vieni a prendere No no Devi scattare La spada galattica No E mori insieme adesso No Ecco che ho preso No me l'hai tolta E di nuovo mia Prendi Vieni qui No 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 Com'è possibile Quello che appena è successo Non è a precedenti Fere Gliela dobbiamo far pagare Ok Aspetta No l'ho failata Ok Secondo me dobbiamo prendere un'arma subito Perché così Capito No Oh mio Dio Eccola Presa Vai Vado No Ok Ok Manca solo Fere Dai Vai Fere mi devi vendicare Ma ti stai tirando i serpenti addosso Fere no Perché non pensavo fossero i serpenti Fere ti divorano No sono caduti Sono caduti Sono caduti tutti Ok Pistola Pistola No Fere Fai spara No è Anna Spara Bene brava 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 Guarda i serpenti sono tornati Eh che Io mi corri Mamma mia Oddio cos'è È una spara Serpentina Aiuto Oh mio Dio No Cioè questa qua è la fine Questa era la fine quest'arma Mamma mia Io vi uccido perché è pieno di serpenti là Un'altra ce n'è arrivata La prendo io Basta Dov'è? È sparita Sparita? Guarda Anna stava cercando di parare i miei fuciloni Però è per un po' anche anche Ma poi Questa stringe eh Sì Questa stringe Davvero Piano piano è vero Ok calmi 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 Aspettiamo a fightarci Quando c'è veramente bisogno E però l'arma Eh ma quando esce una catana non si resiste No No Che palle Anna Sembra sempre quella che fa più Oh oh Questa io so come stare Questa io so come stare È occupato È occupato È occupato Uh quella pistola era buona No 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 Fammi tornare qua Ok ok Dobbiamo uccidere il verde Uccidi il verde Il verde Non c'è il verde Come no C'è c'è lo vedi lo vedi Fede sa lì È nascosto Quello là è zozzo eh Non c'è nessuno Non c'è nessuno Dobbiamo massacrarlo appena arriva un'arma La vado a prendere io eh È caduta sopra la palla Che schifo No Fede No Eranico Che schifo Che traditrice Non ci posso credere Io che mi fidavo di te Cioè io mi fidavo di te Mi hai abbandonato Non ci posso credere Cioè è cambiato qualcosa tra di noi eh In questo momento Ma senti no Questo buco è mio Questo è mio Non sparare È un'idea stupida sparare Devi stare nascosto Lì non ci stai però eh Sei morta Come ci sta Ho preso una pistola Sghiaccio tutti Sghiaccio tutti quanti Non ho sghiacciato quasi nessuno Sono un fallito nel mondo dei polaretti Benissimo Chi c'è qua sotto Chi c'è qua sotto Vieni qua Ti sghiaccio tutta quanta Vieni qua Che mi devo vendicare da prima Mi devo vendicare Ma vieni qua Mamma mia Ti sparacchiacchio Vieni qua Questo è quello che ti meriti Per avermi testato Il mio stesso test E questo è un inferno Questo è un inferno Bene Ok è un inferno a tre ora E forse Sarà ben presto Non mi uccidete Un inferno Ma com'è possibile? Come? Guarda che questa volta Stai vincendo ben poco Io te lo dico Adesso Guarda che vi combino No Eh sì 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 Eh sì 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 Anna Eppure No No Stima Mamma mia Ma dai Eh se per un attimo Mi sono un po' fatto cacca addosso Per un attimo ci ho creduto Però mi penso No Serpentification No dai Serpentification Everywhere Tiè Bisogna sparare con cautela Sono troppo forti Sì sono forti E infatti sono morto Sono talmente forti Che sono morto Questo non è serpenti No È un serpentone molto grosso Aiuto Lo sono combinato Guarda Ma quei serpenti si fanno strano Eh ma bellissima anche quella con laser Ora voglio un'arma Non mi ostacolate Nella mia quest Per prendere un'arma Questa pistola Benissimo Meglio di niente Anna Mi dispiace Ma le armi sono di Lion Questa volta E lui vi distrugge tutto il luogo Siamo tutti vivi ancora Stai calma Piscchialo Piscchialo Dagliele Non credeli È un venenoso Alla prima occasione Tu mi tradisci Brava brava Hai fatto bene Ora Questo è come quel disegno Dell'albero Con i corvi Il corvo più in alto Prende le armi migliori I corvi più in basso Prendono la cacca Del corvo in alto Quindi Mo che arriva un'arma Eh vabbè Anna quasi moriva Dove vuoi andare? Vuoi salire da sopra A venermi a fare una sorpresa? Non puoi mica Invece appena io vedrò cadere Un'arma che mi gusta La prenderò E verrò a farvi la festa Bisogna solo aspettare Questa non mi gusta Eh vabbè No Non ci posso credere E intanto ho vinto io lo stesso Oh Anna è un agente segreto Guarda che ho preso Guarda che ho preso Vieni qua Non mi faccio fregare stavolta Ti sparacchio sai E tu ti ripari Prima o poi Ti finisce lo scudo sai Tanto io sono fu Guarda che faccio Guarda come ti frego Così Ah non posso E allora se come altro ti frego Vengo a prendere Prima o poi finisci i colpi Non li finirò Cambio arma Ecco qua Non riesco a arrampicare E adesso Ti prego Ti sparacchio Tanto guarda che se aspetti Eccolo là Te l'ho detto io Che prima o poi morivi Se il video vi è piaciuto Lasciate un bel pollice in su Per vederne magari un prossimo Mentre tutto esplode Qua dietro Mi piace E per questa volta Vi auguriamo una buona giornata Da Lion Steph Per Anna Out Ciao a tutti Ciao a tutti